mai pensato che bastano solo tre colori per creare tutti gli altri? Vi siete mai chiesti perché verdi siano la speranza e la giovinezza, roseo il futuro che ci si augura e nero l'umore in certi momenti? Tutte le società hanno costruito intorno al colore dei modelli concettuali e di significato. Lo sapevano bene gli antichi, fin da quando iniziarono a usarlo in maniera simbolica, rivestendolo di valenze magico-sacrali. Ocra rossa, ad esempio, per dipingere i crani dei defunti già nel Paleolitico medio, nelle sepolture dei neandertaliani, un uso antichissimo del colore che ci ricorda come il nostro passato sia immerso in ricchi e densi cromatismi. Ma in definitiva, che cos'è il colore? La scienza ci insegna che il colore è percezione visiva di onde elettromagnetiche di diversa lunghezza che un corpo riflette. L'occhio umano, grazie a recettori presenti sulla retina, percepisce solo quelle dello spettro solare, una gamma di frequenze dal rosso al violetto che compongono la luce bianca del sole, corrispondenti ai colori dell'arcobaleno. Un corpo bianco appare tale poiché riflette interamente la luce solare che lo investe, un corpo invece nero in quanto lo assorbe del tutto, un oggetto rosso riflette la lunghezza d'onda del rosso assorbendo tutte le altre radiazioni. Il colore è dunque l'essenza della luce, dentro la luce e non sugli oggetti. Agli antichi era estranea questa percezione, ma Aristotele nel IV secolo a.C. già affermava che il colore era un fatto casuale, mescolanza di luce e oscurità, capace di dare concretezza a un oggetto pur non costituendone l'essenza. E sebbene il mondo antico non conoscesse i principi dell'ottica moderna, il disco di Newton e le onde elettromagnetiche, aveva comunque familiarità con il fenomeno naturale dell'arcobaleno, quell'arco luminoso, sospeso tra cielo e terra, ponte tra dei e uomini, creato secondo i greci da Zeus, il signore dei fulmini e dei nembi, e personificato da Iris, la messaggera degli dei al pari di Hermes. La vediamo qui rappresentata su un'anfora attica di fine V secolo a.C. da Numana, presente in museo. Le fonti ci narrano che la dea volava veloce con le grandi ali sottili e la veste iridescente sotto la luce del sole, suggerendo che in antico il colore era cangiante, ricco di sfumature, privo di quella compattezza che appartiene solo alla nostra contemporaneità e deriva dalla produzione industriale chimica dei colori. Iniziamo allora un breve viaggio tra i colori dell'antichità, che per lo più erano di origine naturale, organica se estratti da piante o animali, inorganica se provenienti dal regno minerale come le cosiddette terre o composti chimici come gli ossidi metallici e i sali di rame, piombo, ferro. Ecco il nero, il più scuro dei colori, negazione del colore stesso, come diceva Leonardo da Vinci, color senza colore. Era Chem per gli Egizi, Melas per i Greci, per i Romani invece Niger se lucente, Ater se opaco. Derivava dal carbone, dal bitume, dalla fuligine, dalla combustione di piante resine, Atramentum, e persino dell'avorio, Elefantinum, come ci racconta Plinio il Vecchio nel I secolo d.C. Nelle cosmogonie antiche, come quella egizia, rappresentava l'inizio e la fine di ogni cosa, l'eterno divenire. Nera era la pupilla di Oro, il dio falco, nero il capo di Anubi, il dio sciacallo, guardiano delle necropoli, nero Osiride diventato signore del regno dei morti, nero il fertile limo del Nilo. Nera era per i greci la Moira che annunciava la morte, nere le vesti delle celebrazioni funebri come la toga pulla, espressione del lutto presso i romani. Ma il nero era anche simbolo di rinascita e fecondità, poiché dalle profondità oscure del cosmo si era formato il tutto. Il bianco invece era simbolo di luce e chiarore, leucos per i greci, ma anche arg per indicare lo splendore scintillante che avvolgeva l'Olimpo. I romani usavano i termini candidus per il bianco lucente e albus per il bianco opaco. Derivava dal calcare, dall'argilla bianca, dal gesso. Preparata artificialmente era invece la biacca o cerussa, carbonato di piombo molto diffusa e ampiamente usata anche nella cosmesi, sebbene fosse tossica. Il bianco era espressione di candore, purezza, nobiltà, spiritualità e pertanto era il colore delle vesti sacerdotali. Ma veniamo al giallo. Era il colore dell'oro, rappresentava la perfezione, l'eternità e il sole. Gli egizi lo chiamavano Kenet, i greci Okros per esprimere il colore giallastro e Xanthos per la gradazione biondo-rossiccia.
Presso i Romani, Flavus era il giallo vivo, il biondo, e Fulvus il giallo rosso. Coloranti gialli, diffusi in antico, di origine minerale, erano l'ocra e l'orpimentum, color dell'oro che Plinio ricorda come proveniente dal Ponto. Tra i vegetali fornivano il giallo lo zafferano, estratto dal croco, il cartamo e la curcuma. Di giallo era dipinta la pelle degli dei presso gli Egizi perché la sostanza divina era assimilata all'oro. I Greci consideravano i capelli biondi un segno di distinzione. Bionde erano divinità come Demetra, Apollo, Dioniso, biondi gli Achei nell'Iliade. E anche gli imperatori romani, sotto le influenze ellenistico-orientali, cominciarono a tingersi i capelli di biondo come esibizione di potere e segno di assimilazione al divino. Che dire del verde, colore della vegetazione, rappresentava la vita e il suo ciclico rinnovamento. La denominazione del verde nel lessico antico era ambigua, oscillante tra termini usati anche per definire l'azzurro e il cerubio. I coloranti verdi provenivano da minerali contenenti ferro rame, come la malachite, carbonato di rame. Verde era dipinto Osiride, una volta risorto dopo essere stato ucciso dal fratello Set, e non a caso l'espressione egizia diventare verde voleva dire rivivere, e alle pietre preziose di colore verde come gli smeraldi si attribuivano proprietà curative e salutari. Il blu era chiamato Kyaneos dai greci e designava indifferentemente il celeste e l'azzurro scuro. Gli egizi usavano lo stesso termine, mefkat, per indicare la malachite verde e il turchese azzurro. In latino troviamo parole come chaneus o ceruleus e ancora vitrum e glastrum per indicare sia il vetro sia il colore azzurro. Il colore si otteneva dall'azzurrite, dai lapislazzuli, pietre semipreziose importate dall'Afghanistan, ma anche da vegetali impiegati nella tintoria dei tessuti, piante erbacee come il guado o l'indicum proveniente dall'India, oppure bacche di sambuco e di mirtillo nero. Sicuramente il più antico e noto pigmento artificiale era il famoso blu egizio, ottenuto miscelando calce, soda, silice e rame alla temperatura di circa 900 gradi. Il blu rappresentava il cielo, l'acqua, la fertilità, la vita. Azzurra, con i capelli color turchese fatti di lapislazzuli, era Nut, la dea egizia del cielo. Il blu connotava l'ambito celeste anche presso greci e romani. Occhi grigio-azzurri segnavano lo sguardo di divinità marine come Oceano e Nettuno. Un colore magico il blu, come magici erano i lapislazzuli usati come talismani. Infine il rosso, erux ros in greco, che significa sangue, ruber in latino, ma questi sono solo due dei tanti nomi di un colore che aveva molteplici tonalità e sfumature. Si otteneva dalle ocre rosse, dalle matite, dal cinabro e da vegetali come la robbia e il mirtillo, ma anche da una specie animale di mollusco gasteropode, il murex, che forniva la preziosissima porpora di colore rosso-violaceo. Il rosso era simbolo del deserto infuocato, del sole al tramonto, era il colore della forza, della potenza, della vitalità, della vittoria, ma anche del pericolo e del male. Rosso il vino, rosso il sangue versato nei sacrifici, rosso il mantello di Dioniso, rosso l'amuleto portafortuna di Iside in Diaspro. Ed erano espressione di status e di potere le vesti colorate con la porpora. Il mito narra che i Fenici scoprirono la porpora grazie al cane di Tiros, la sposa del dio Melkart. All'animale infatti era diventata rossa la bocca mentre stava masticando un murice raccolto sulla spiaggia. Il Murex brandaris, che vive su bassi fondali, porta infatti una ghiandola che secerna una sostanza probabilmente difensiva per il mollusco, che lasciata al sole cambia colore dal giallo al rosso acceso al viola. L'estrazione richiedeva la raccolta di moltissime conchiglie, la macerazione e triturazione dei molluschi, la bollitura in acqua salata, l'esposizione al sole del liquido, una procedura lunga, laboriosa, per ottenere piccole quantità di colorante, che rende ragione del costo esorbitante della porpora. Negli ultimi secoli dell'Impero Romano, l'editto di Diocleziano sui prezzi ci informa infatti che un etto di porpora valeva quanto 3 etti di oro, circa 50.000 denari. E come non ricordare che Silio Italico, storico latino del primo secolo d.C., considerava Ancona un rinomato centro per la produzione della porpora usata per tingere la lana, di certo non inferiore per qualità alla famosa e pregiata porpora di Sidone e a quella libica.